Oggi spero di riuscire a guardarti negli occhi per poterti dire Amore mio ce l'abbiamo fatta Negli ultimi anni la vita ci ha messo spesso i bastoni fra le ruote Ci ha fatto sentire al buio, senza luce e a volte dalle tenebre Ma in questo buio totale noi non abbiamo mai vacillato Abbiamo raccolto le nostre piccole forze, siamo diventati squadra Ci siamo smezzati pesi che da soli sembravano insormontabili Per questo e per tutte le altre volte che ti ho guardato in viso e ti ho chiesto Ce la faremo? Oggi ti dico che ce l'abbiamo fatta E che con l'amore di Dio ce la faremo sempre e per sempre Ci vediamo tra poco Tutti cerchiamo uno sguardo di qualcuno, di qualcuna che ci dica Tu sei per me l'essenziale, sei ciò che vale di più Ecco questo è scattato tra di voi Portate oggi a complimento la vostra vocazione Che è una vocazione di ciascuno di noi Che è una vocazione all'amore Voi parlerete attraverso la vostra vita Perché io non voglio per il quale Oh no, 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 no! Grazie a tutti Grazie a tutti